Abbiamo. Si mette qua Federico? I lumi. Arpomata. Tu sei Irpomata. Ma perché Irpomata? Te lo spiegherò con calma. Posso usare questo quindi? Sì, sì, sì. Scusa, Irpomata mi fa pensare a delle cose lubrificanti. Diciamo di sì. Però è stato coniato da Gianluca. Ok, perché Irpomata? Ma Irpomata è un soprannome romano. Ah, tu lo sai perché Irpomata? Irpomaccia. Ma perché... Ah, non l'hai visto. La pomata. Non so da dove arrivi poi questa pomata. Se tu pensi al tubetto di pomata, che sono come lungo, no? Diciamo abbastanza lungo. No. Non ci stai a provare. No, le pomate tipo il Gentalin Beta è più molto più. Ti immagini al Bepanthenol. È abbastanza lungo. Ok, io pensavo, però se mi dici pomata penso al Gentalin è molto piccolo. No, no, invece è riferito al Bepanthenol. Ok, non al Gentalin. Ok. Però, Gentalin, posso dire, io tra il Bepanthenol e il Gentalin... Il Gentalin è più utile. È più utile del Bepanthenol. Più piccolo, ma più utile. Bene, ora ci sarà la spiegazione dei ruoli da parte di Sir Meliador. Allora, spieghi i ruoli. Allora, due lupi. Cart e lupo Mannaro. Ok? Due lupi. Questi. Il Vegente... Lo sappiamo da bere. È una piatta bella, ma diglielo che ci abbiamo da bere in realtà. Ah, ok, ok. Allora. È pomata di Olpe Pantenol, ma Gentalin. No! Era vero o il contrario? Ah, ok. Magari lo stesso. È davvero. Lo so, pomata, non sapevo anche se non me lo dicevi, lo intuivo. Almeno non te votiamo, perché sennò comunque io manderei al balottaggio te, pomata e Maggi. Ma che cazzole. Ho capito, sì. Ma povera pomata, ma perché? Allora, Marra e... No, io e Rello siamo... Io e Rello. E Manzinga, Marra e Manzinga, io... Vabbè. Marrello. Ah, poi se non lo vuoi dire... No, Rello è mio fratello, raga. Rello e il pomata gang. Vabbè, voti, dai, voti, voti. Sì, da partire dal pomato. Maggi è buono, inizia. Maggi è buono. No, io voto, io voto... No. Attenzione che pota viene con me del cazzo. Ma non sono stato io. No, mi coltivo. Non è successo niente. Io minchiador, voto. Meliador, un voto. Sindaco. Meliador, anch'io. Va a tre. Tre voti. Ciao, Meliador. Meliador, adesso. Allora, vedi che tu sei complice, tu sei la prossima. Pomata, pomata. Ma perché il pomato? Guarda, tu sei la prossima, guarda. Lei è la prossima, perché infami il pomato? Ma il pomato non l'ha fatto niente, poverino. Era lì, era lì, un agolino. Fate votare i morti. Non ha fatto niente. I morti, i morti. Vedi, quindi c'è, pomata quanto sta? Io sto a due. Due, tu stai a tre. Poi? Uno, Fedez. Uno, Fedez. Uno, Re. Fedez. Maggi sta a zero. Va a due. Re. Marello mi ha infamato. Marello! Ma, tricidi. Mica che infame, Marello! Beh, io voto per essere... Minchiarello, fratello coltello, veramente. Votorello. Bravo, 2. Due di Perello. Ok, ballottaggio, pomata, Fedez. Megazord è colpevolissimo. Allora. Megazord. Io ho il pomata, io ho il pomata, Megazord. Megazord. Power Ranger Assemble. Megazord, vada. No, no, però effettivamente, effettivamente, stai rimando contro a me, Fedez. Tu, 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 tu sono il decente. Sono indistruttibili. Diggielo, brother. Tu, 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 tu. Il Vegente, il Vegente. Ho visto Fedez, buono, ma è all'insinuo, quindi lo vedo come buono. Oh, mio Dio, che bugiardo! E poi ho visto Maggi, che è buono. Quindi Maggi non gli rompete il cazzo. Un lupo sta o qua o qua. Basta, già parlando troppo. E l'altro è chi dei due. Mamma mia, raga, posso dire. Sono veramente disgustato da ciò che è appena detto. Mi fai vomitare. Una trasmissione turpe, ripugnita. Veramente Non ho parole guarda Federici ho un callo con questa mano Sto sudando Che vuol dire La donna pomata Mi avete aspirato una spalla pomata Sei accallato Pare di Stasciar me sheik Vabbè Io il pomata non l'ho infame Vabbè Voi non dite niente No è che dobbiamo dire Siamo tipo Rondo e la sua gang Si decide a partire da Livio